Buongiorno cari amici, benvenuti alla Caronline, benvenuti, veramente è sempre un grandissimo piacere incontrarci, essere con voi televisivamente, parlarci, scambiarci, cercare di dire delle cose belle, carine, interessanti, vere, carissimi amici, delle cose vere. Abbiamo veramente delle gran cose questa volta. Pensate, operazione fedeltà mirata a tutti quei tantissimi clienti, tantissimi amici che ci hanno dato negli anni la loro fiducia, tale per cui Scooter Bin, se avete una Volkswagen nel nucleo familiare, un'autovettura Volkswagen nel nucleo familiare, che abbia 3 mesi, che abbia 30 anni, niente problemi, subito a fronte di un acquisto di una Volkswagen nuova, Ugavuma, vi togliamo 1.000 euro subito, oltretutto, quindi vuol dire operazione fedeltà, 1.000 euro subito, oltretutto, quindi oltre le campagne, gli sconti ulteriori, i tassi ridotti, zero anticipo, tasso zero, lo sconto dell'IVA del 4%, l'on che vuole, 1.000 euro oltretutto. Attenzione, una grandissima cosa, siamo molto contenti di questo, forse si vede anche, siamo molto contenti, però scade il fine novembre, il 28 e il 30 di novembre, dobbiamo consegnarvi la macchina entro fine novembre, quindi averla, ovviamente solo per Romana Endevla, targarla, e quindi è veramente una gran cosa. Attenzione, quindi i tempi sono stretti, i numeri non sono enormi, affrettatevi, ho cercato di essere chiaro con questa presentazione analitica, per essere chiari e esaustivi. Attenzione, per esempio parliamo di una Polo, una nuova Polo. Qui abbiamo la nuovissima Cross che vi invito a venire a vedere perché è bellissima. Bene, qui tutte le vetture sono coinvolte in questa situazione, ma per esempio parliamo di una nuova Polo con le 1.000 oltretutto, un nuovo Polo Trendline che costa di listino 13.100 euro. Bene, abbiamo detto oltretutto, quindi sconto 1.200 più 1.000, 2.400 euro, questo è lo sconto combinato Caronline più Volkswagen Gruppo Italia naturalmente, quindi 2.400, poi abbiamo lo sconto ulteriore, eccolo qui il Pialabiro, eccolo qui lo sconto ulteriore, 1.000 euro operazione fedeltà, tale per cui se avete una Volkswagen in casa con 9.900 euro vi diamo per esempio la nuova Polo 1000 Trendline 3 porte, se avete qualcosa in più la 5 porte, ma attenzione, non è finita lì, perché casomai voi foste sotto i 30 anni, quindi intestiamo una vettura a vostro figlio, a vostro nipote, a voi naturalmente, viva Dio, che avete meno di 30 anni e la utilizziamo per il pagamento, la situazione progetto valore Volkswagen, in questo finanziamento molto innovativo, mirato a chi non vuole tenere la macchina quindi da un tot al mese, quindi ha piacere di cambiarla come vuole, quando vuole, già con una valutazione garantita, ripeto, 30 anni con progetto valore Volkswagen, meno 1.000, 8.900 euro. Questo è lo specchio della situazione di una Polo. E ripeto, però, su tutta la gamma Volkswagen, se abbiamo una Volkswagen in casa e nel nostro nucleo familiare entro novembre, meno 1.000 euro. Vai! Nuova Golf, carissimi amici, guardate che meraviglia, nuova Golf, eccoci qui su un Bellesi, nuova Golf, un mito da oltre 40 anni, grande, indiscusso successo, una gran macchina, grandissima soddisfazione da parte dei clienti, di chi ce l'ha, di chi la utilizza, veramente una cosa che, fatemi dire, che trasporta, che prende, che entusiasma. Una vastissima gamma di motori, benzina, diesel, benzina più metano, ibrida, elettrica, quindi cerchiamo assolutamente di accontentare tutti. Questa in particolare è una ibrida, guardate che bella, la famosissima, ormai un mito, la famosissima GTE.
Tutto questo a partire da 16.000, ripeto 16.400 euro, nella versione Trendline già opzionata Tech & Sound, quindi già ricca di accessori, con la radio più bella, il telefono, con tanti option, il bracciolo veramente molto ricca, i sensori, una gran macchina, 16.400 euro, ripeto per tutti, ci date la macchina in permuta, non ce l'ate come vuole, sempre però ci terrei a sottolinearlo, sempre con i 1.000 euro in meno se avete già in casa una qualunque vettura Volkswagen nell'ambito del nucleo familiare, quindi 16,4, caso mai avete una Volkswagen meno 1.000, 15,4, robe da mat. Vai! Guarda che meraviglia, una esplosione di novità questa Caroline Volkswagen Audi, nuova Volkswagen Touran, 7 posti di serie, tutta nuova, non è un restyling, non è un aggiustamento, non è una minestra riscaldata, è nuova, motori nuovi Euro 6, nuovo telaio, nuovi spazi, 16 cm più lunga, un briciolino più larga, ancora più comoda, ancora più piacevole. Attenzione carissimi amici, tutto questo spettacolo a partire da 20.900 euro, chiavi in mano per tutti. Ma come ormai sappiamo, se abbiamo una Volkswagen in casa, se l'uma una Volkswagen nel nucleo familiare, meno 1.000, 19,9, robe da mat. Vai! Ma guardate che bella macchina, nuova Volkswagen Tiguan, gran macchina, grande successo, grande equilibrio, proprio una delle caratteristiche salienti, una vettura di grandissimo equilibrio tra caratteristiche, prezzo, motori, spazi, ingombri esterni e grande offerta. Pensate, attenzione, manca attenzione, 25.900 euro, nuova Tiguan 2000 turbo diesel, 150 cavalli col navigatore, nuova, chilometri zero, niente, 25,9, 2000 turbo diesel, 150 cavalli, pronta consegna, uno spettacolo, un po' di colori da scegliere come vuole, naturalmente a parte l'IPT come sempre, ma di nuovo meno 1.000 se in casa abbiamo una Volkswagen, per cui va a 24,9, veramente una roba da mat, come la paguma l'aranciuma, stai tranquilli che l'aranciuma, sempre questa è un'offerta, ma sempre con la gamma Tiguan a partire da 20.900 per la versione benzina. Vai! Caroline è anche centro ufficiale Audi, quindi naturalmente tutto quello che riguarda l'assistenza, il service, tutto quello che riguarda il mondo Audi, con grandi offerte, ma anche grandi novità con la nuova Audi A4 berlina o Avant, spettacolare, bellissima, ma anche naturalmente e non solo chilometri zero. Abbiamo diversi chilometri zero, carissimi amici, praticamente di tutta la gamma, a partire dalla 1 fino ad arrivare alla A8, pazzesco, veramente cerchiamo di offrirvi il massimo dell'offerta, il massimo della convenienza. Pensate per esempio Audi Q5 2000 TDI, nuova appena immatricolata a 34.200 euro, naturalmente più la voltura, ma veramente una gran macchina ad un prezzo assolutamente stretto e contenuto. Tutto questo alla Caroline Mondo Audi. Vai! E voilà! E quindi spero, carissimi amici, speriamo vivamente che vi sia chiaro questa grande offerta. Se avete una Volkswagen in casa, che ha 3 mesi o 30 anni, chi sia che ce la diate, che non ce la diate, quindi che ce la date in permuta, che la tenete, augavuma, vi togliamo subito 1.000 euro, ma non vi siete ancora seduti, vi togliamo già 1.000 euro, oltre a tutto il resto, i finanziamenti, lo sconto, il super sconto, il premio TARC, oltre a tutto, purché, carissimi amici, vi diamo una vettura, perché funziona pareil, vi diamo una vettura che vi riusciamo a consegnarvi entro fine novembre, quindi per piacere, ripeto, per piacere, affrettatevi, perché è veramente una gran cosa, ripeto, oltre a tutte le grandi offerte, rottamazioni, sconti, eccetera, veramente molto positive, molto accattivanti, perché questa è la nostra umile missione, cercare di accontentarvi al meglio, al massimo.
alla Car Online, tutta la settimana, anche il sabato tutto il giorno, la mattina e il pomeriggio, e qualche volta anche la domenica ci chiamate, combiniamo, non c'è problema, come volete, quando volete. A Carmagnola, a 300 metri dall'uscita dall'autostrada Torino-Savona, che è qui alla mia sinistra, Torino-Savona, uscita Carmagnola a 300 metri, noi siamo più o meno baricentrici, fantastico, come si diceva una volta, 20 minuti da Torino, una mezz'oretta, 40 minuti da Cuneo, 40 minuti da Alba e 40-50 minuti da Asti. Veramente vi aspettiamo con grandissimo piacere. Grazie di tutto, grazie della vostra pazienza e arrivederci. Ciao!